si è passata ancora di più hai ragione di passare di qua adesso che c'è bagnato non fai con l'altra volta devi filmare non c'è l'altro giro più basso è più in basso vai tu in quello alto io qui ho finito per un pezzo un po' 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 Vedi imparati A zero A zero A zero Siete a lungomare? Questo è a lungomare